Ecco, lo so. Ok, lo faccio subito. Cambiare il microfono, non funziona. Buonasera, buonasera. Buonasera. Fu in un mattino d'inverno che mi svegliai di soprassalto. Si parlava di inceneritore sì, di inceneritore no. Ed io, coglione, avevo appena comprato un appartamento a deserto. E quando cazzo lo rivendo non lo so. E così, seduto sul water, ho pensato ad un'ode a Este, a una poesia. No. Ode, tira l'acqua. E l'ho intitolata, non tira l'acqua, ho intitolata Odore a Este. Perché qui l'odore, ragazzi. Ok, si chiama Odore Este, mi raccomando, sei... Este! Tu, gemma incastonata nei colli. Este! Tu, patria del più nobile ed eroico fra i castelli. Este! Come mai qui l'aria puzza da scoresa? Este! Che sia l'odor di cacca della Sesa! Chi ha mollato sta caccata? Dai, facciamo la biciclettata! Este! Capitale di rotonde! Trasformate in rotondine e poi ancora ritoccate! Este! Ma che bravi sti ingegneri! Si sono laureati all'Università delle Cacate! Este! Con le due strade in continua evoluzione, Este! Ma che bravi sti assessori, hanno fatto le scuole alte a Calaone, Este! Viva viva suona, domani va a Verona, domani va in preso un paro, grande provento, Este! Qui già l'aria puzza di latrina, Este! Ma chi fu mai quel genio che si alzò una mattina, Este! E affascinato dall'odore della cacca di gallina, Este esclamò: qui dobbiamo fare un inceneritore di pollina. Este! Ma per fortuna che ci siete stati voi politici di destra, sinistra e centro, Este! Parlo di voi che siete stati le stelle del nostro firmamento, Este! Parlo di voi, che siete gli unici sui quali possiamo contare, Este! Scusate, non mi scappa da cagare, Este! Così, Franco, forse Franco Rosi, un bel applauso, ecco qua, un applauso Franco.